di parte. Vita le confessò che veniva nella sua stanza attraverso la finestra, non per vedere lei, ma per udire le parole raccontate dalla mamma. È terribile davvero, ammise Wendy. Già, ma tu, chiese Peter, tu sai perché le donne li costruiscono il nido sotto le corde delle case? Lo fanno per poter ascoltare le favole. E la tua mamma, Wendy, ti stava raccontando una favola così bella. Quale? Quella del principe che non riusciva a trovare la fanciulla a cui fa calzare la scampina di vetro. Era Cenerentola, Peter. Spiegò Wendy, citata. Il principe la trovò, si sposarono e vissero sempre insieme felici. Peter ne fu così lieto che si alzò dal pavimento dove ora erano seduti e si precipitò alla finestra. Dove vai? Gridò Wendy, turbata, a raccontare agli altri bambini. Non andare, Peter, io so una tale quantità di favole. Una mattina, Giufà, dopo un sogno rivelatore, decise di mettersi a fare il mercante d'asini. Andò al mercato e comprò 10 asini. Quindi per tornare a casa salì in groppa a uno di essi. La carovana si mise così, in viaggio. Giufà avanti agli altri animali dietro. È strano, però, a Giufà venne il dubbio di averne perso qualcuno. Si fermò e senza scendere dall'animale contò gli asini. Incredibile, erano 9. Giufà si disperò, li contò e li contò erano 9. Allora scese per terra e volle contarli contando uno per uno. Sorpresa, erano 10. Tranquillizzato, montò sul suo asino e riprese la strada per casa. Per sicurezza, dopo un po', si fermò e volle contare nuovamente gli animali dall'alto della sua sella. Erano 9. Preoccupato, scese per terra e gli volle contare uno per uno era 10. A questo punto a Giufà fu tutto chiaro. Era meglio stare per terra e camminare in testa agli asini, invece di salire in groppa, perché solo in questo caso gli animali erano 10. Fu così che Giufà, nonostante avesse a disposizione 10 asini, tornò a casa facendosi tutta la strada a piedi. Per la scuola, cara Mattei, difendiamo la scuola democratica, la scuola che corrisponde a quella Costituzione democratica che ci siamo voluti dare, la scuola che è in funzione di questa Costituzione, che può essere strumento perché questa Costituzione scritta di voi diventi realtà. La scuola, come la vedo io, è un organo costituzionale. Ha la sua posizione e la sua importanza al centro di quel complesso di organi che formano la Costituzione. Come voi sapete, tutti voi avete letto la nostra Costituzione. Nella seconda parte della Costituzione, quella che si intitola l'ordinamento dello Stato, sono descritti quegli organi attraverso i quali si esprime la volontà del popolo, quegli organi attraverso i quali la politica si trasforma in diritto, le vitali e sane lotte della politica si trasformano in leggi. Ora, quando vi viene in mente di domandarvi quali sono gli organi costituzionali, a tutti voi verrà naturale la risposta. Sono le Camere, la Camera dei Deputati, il Senato, il Presidente della Repubblica o la magistratura. Ma non vi verrà in mente di considerare tra questi anche la scuola, la quale invece è un organo vitale della democrazia, come noi la concepiamo. Se si dovesse fare un paragone tra l'organismo costituzionale e l'organismo umano, si dovrebbe dire che la scuola corrisponde a quegli organi che nell'organismo umano hanno la funzione di creare il sangue. La scuola, organo centrale della democrazia, perché serve a risolvere quello che secondo noi è il problema centrale della democrazia, la formazione della classe dirigente. La formazione della classe dirigente non solo nel senso di classe politica, di quella classe cioè che c'è in Parlamento, discute e parla e magari nulla, che anche c'è degli organi più propriamente politici, ma anche dirigente nel senso culturale e tecnico, coloro che sono a capo delle officine dell'azienda, che insegnano, che scrivono avvisi professionistici eccetera. Questo è il problema della democrazia, la creazione di questa classe, la quale non deve essere una classe elitaria, giusta, un'oligarchia, una chiesa, un clero, un ordine, no. Nel nostro pensiero di democrazia, la classe dirigente deve essere aperta e sempre rinnovata dall'afflusso verso l'alto degli elementi migliori di tutte le classi, di tutte le categorie. Ogni classe, ogni categoria deve avere la possibilità di liberare verso l'alto i suoi elementi migliori, perché ciascuno di essi possa temporaneamente, transitoriamente, per quei brevi istanti di vita che la sorte concede a ciascuno di noi, contribuire a portare il suo lavoro, le sue migliori qualità personali, al progresso della società. Dall'incultura originaria dovrà ciascuno poter lanciare giù, notare il suo piccolo ostello, per arrivare a prendere la sua parte di sole. A questo deve servire la democrazia, permettere ad ogni uomo degno di avere la sua parte di sole e di dignità. Ma questo può farlo soltanto la scuola.
la quale è il complemento necessario del suffragio universale. La scuola che ha proprio questo carattere in alto senso politico, perché solo essa può guidare a scegliere. Essa sola può dare a creare le persone degne di essere scelte, che affiorino da tutti i ceti sociali. Vedete, questa immagine è consacrata in un articolo della Costituzione, sia pure con una formula meno immaginosa. È l'articolo 34, in cui è detto: la scuola è aperta a tutti, i capaci di meritevoli, anche se privi di mezzi, hanno diritto di raggiungere i gradi più alti degli studi. Questo è l'articolo più importante della nostra Costituzione. Bisogna rendersi conto del valore politico e sociale di questo articolo. Ora, se questa è la funzione costituzionale della scuola, della nostra Repubblica, domandiamoci: come è costruito questo strumento? Quali sono i suoi principi fondamentali? Lo Stato deve costituire le sue scuole. Prima di tutto, scuola di Stato. Prima di tutto, scuola pubblica. Di Giuseppe Tomasi di Lampedusa. Noi siciliani siamo stati avvezzi da una lunghissima egemonia di governanti che non erano della nostra religione, che non parlavano la nostra lingua, a spaccare la lingua. Se non si faceva così, non si stampava dagli esaltatori bizantini, dagli emiri belli, dai viceré spagnoli. Adesso, la piega è presa, siamo fatti così. In questi ultimi mesi, da quando il posto Garibaldi ha posto piede a Marsala, troppe cose sono state fatte senza consultarci, perché adesso si possa chiedere ad un membro della vecchia classe dirigente di svilupparle e portarla a compimento. Adesso non voglio discutere se ciò che si è fatto è stato male o bene. Per conto mio, credo che molto sia stato male, ma voglio dirle subito ciò che lei capirà da solo quando sarà stato nato fra noi. In Sicilia non importa far male o far bene, il peccato che noi siciliani non perdiamo mai è semplicemente quello di fare. Siamo vecchi, vecchissimi. Sono 25 secoli almeno che portiamo sulle spalle il peso di magnifiche civiltà eterogenee, tutte venute fuori, nessuna germogliata da noi stessi, nessuna a cui noi abbiamo dato il lato. Il sonno è ciò che i siciliani vogliono, essi odiano sempre si ricorda svegliare, sia pure per portare loro i più bei regali, e sia, detto fra noi, ma mi porti i dubbi che il nuovo regno abbia molti regali per noi nel bagaglio. Tutte le manifestazioni siciliane sono manifestazioni oniriche, anche le più violente. La nostra sensualità è il desiderio di oblio, le scioppettate, le coltellate nostre, desiderio di morte, desiderio di mobilità corposa, cioè ancora di morte. La nostra perizia, i nostri sorbetti di scorsone o di cannella, il nostro aspetto meditativo è quello del nulla, che volesse scrutare gli enigmi delle mani. I siciliani non vorranno mai migliorare per la semplice ragione che credono di essere perfetti. La loro vanità è più forte della loro miseria. Ogni intromissione di estranei, sia per origine, sia anche se i siciliani per indipendenza di spirito, sconvolge il loro vaneggiare di raggiunta compiutezza, rischia di turbare la loro compiaciuta attesa del nulla, calpestati da una decina di popoli differenti. Essi credono di avere un passato imperiale e che dal loro diritto a funerali sontuosi. Tutto questo non dovrebbe però durare, però durerà sempre. Il sempre umano, ben inteso, un secolo, 2 secoli, e dopo sarà diverso, ma peggiore. Le pume gattopardi, i leoni, quelli che ci sostituiranno saranno gli sciacalletti, le iene, e tutti quanti, gattopardi, sciacalletti e pecore, continueremo a crederci, il sale della terra. Se devi amarmi, lascia che ciò avvenga soltanto per amore. Non dire l'atto del suo sorriso, dello sguardo, la gentilezza nel parlare e il modo di pensare simili al mio che felice mi era soggiorno. Queste cose, amato, possono in sé o per te mutare, e un amore così innato potrebbe poi morire. Non amarmi, mio caro, nemmeno per pietà delle lacrime che mi bagnano le mance. Può scaldare il pianto che lungamente ebbe il tuo conforto e perdere così l'amore tuo. Ma amami, soltanto per amore, amami così, per sempre, per l'eternità. Discorso umanità, dice il liceo. Scusate, ma non voglio fare il dictatore, non è il mio mestiere. Non voglio governare o conquistare nessuno. Mi piacerebbe aiutare tutti, se fosse possibile. Gli ebrei, i gentili, i negri e i bianchi. Noi tutti vogliamo aiutarci incredibilmente. Gli esseri umani sono fatti così. Vogliamo vivere nella reciproca felicità. Non vogliamo odiarci e disprezzarci.
Al mondo c'è posto per tutti. La vita può essere bella e libera, ma noi abbiamo sbagliato la strada. La cupidigia ha avvelenato l'animo degli uomini, ha chiuso il mondo dietro una barricata di odio, ci ha fatto marciare verso l'infelicità e lo spargimento di sangue. Abbiamo aumentato la velocità, ma ci siamo chiusi dentro. Le macchine che danno l'abbondanza ci hanno lasciato nel bisogno. La nostra sapienza ci ha reso cinici, l'intelligenza puri e spietati. Pensiamo troppo e sentiamo troppo poco. Più che di macchina abbiamo bisogno di umanità, più che di gentilezza abbiamo bisogno di dolcezza e di bontà. È l'intima natura di queste cose a invocare la bontà del popolo, a invocare la fratellanza universale, l'unità di tutti noi. Anche ora la mia voce raggiunge milioni di persone in ogni parte del mondo, milioni di uomini, donne e bambini, disperati, vitimi di un sistema che costringe l'uomo a torturare e imprigionare gli innocenti. A quanti possono dirmi che dico, non disperate. L'infelicità che ci ha colpito non è che un effetto degli ordini umani, l'amarezza di coloro che creano la via del progresso umano. L'odio degli uomini passerà, i dittatori moriranno e il potere che hanno strappato al mondo ritornerà al popolo. Non consegnatevi a questi bruti che vi disprezzano, che vi riducono in schiavitù, che irrigimentano la vostra vita, vi dicono quello che dovete fare, quello che dovete pensare e sentire, che vi istruiscono, vi tengono a dieta, vi trattano come bestie e si servono di voi come carne da cannone. Non datevi a questi uomini umani, uomini macchine, come una macchina al posto del cervello, e una macchina al posto del cuore. Voi non siete delle macchine, siete degli uomini. Non odiate, solo chi è amato odia. Chi non è amato e che non ha rinnegato la sua condizione umana. Non combattete per la schiavitù, ma per la libertà. Nel 17° capitolo di San Luca sta scritto: il regno di Dio è nell'uomo, non in un uomo o in un gruppo di uomini, ma in tutti gli uomini. In voi, il popolo, avete il potere di rendere questa vita libera e bella, di rendere questa vita una magnifica avventura. E allora, battiamoci per un mondo nuovo, un mondo buono che dia ai uomini la possibilità di lavorare, che dia alla gioventù un futuro e alla vecchiaia di più sicurezza. Promettendo queste cose, i gruppi sono saliti al potere, ma essi mentono, non mantengono questa promessa, né lo faranno mai. I dittatori liberano se stessi, ma riducono il popolo in schiavitù. Battiamoci per liberare il mondo, per eliminare l'incordigia, l'odio e l'intolleranza. Battiamoci per un mondo ragionevole, un mondo in cui la scienza e il progresso conducono alla felicità di tutti. Ragazzi, mi senti? Ovunque tu sia, alzi gli occhi, le luci ci disperdono e torna il sole. Usciamo dalle tenebre alla luce, entriamo in un mondo nuovo, un mondo più buono, dove i uomini saranno superiori alla loro ingordigia, al loro odio e alla loro crudità. Alza gli occhi, ragazzi. L'anima dell'uomo ha messo le ali e finalmente egli comincia a volare. Vola nell'arcobaleno, nella luce della speranza. Alza gli occhi, ragazzi, alza gli occhi. I see